dopo la colonna, aspettano, ansiosi tutto l'anno, che gli con razia, un Iove Santo, e già il cuore viene preparato a cogliere questo avvenimento, tutta emozione, anche l'afflizione, a meraviglia caruna a sto momento, anzino la tagliata e stracanciata, e a così, con magna devozione, si aspetta che comincia la funzione. Pace a colonna o Cristo flagellato rispaccaforno, do mondo è montuiato, riranno e ni chi è conosciuto, e la gente tutta è venerato. Orgoglio fiero recavare, vanto sopranunziatare, ma davanti allo gran pace non c'è sciarra di quartiere, e o verdane o cavalieri stanno insieme, allazzate come fossero due frate. Quando è giunto il momento, vi ricorre le cavare, fazzaletto rosso a liquidare, in la chiesa incensiata, rina spezia annettata. Già lucente a commozione, comincia a funzione. A dopo terzo toccolio, per miracolo di Dio, cala il velo, mentre ammuscia il mondo intero, ha scenuto il Signore in tale mente e in tale cuore, e qua vi ancora ciato può gridare ad alta voce: colonna, colonna, colonna. È il momento di sbrannore che fa sempre le creature predilette, oh Signore. Pronta, pronta è la vara dall'altare, mentre a spada le cavare come l'una lo mare. Sono lesta a trasportare per le strade del paese, a mezzo a tutte le specise, lo prezioso simulacro lo Cristo flagellato. Lo cuore si fa nico a modichedda, tagliando sto Cristo flagellato e sitto in ta colonna, anzi raggiato. Ca testa vascia, quasi in ta la panza, non trovo verso di tagliare ce la faccia. Resta per tutti una certezza chiara, che st'uomo per quanto martoriato, a bocca, più obbedienza e libertà, solo per testimoniare, fiat a tua volontà. Al lato Ruzzo tiene malamente, e i due suppa non ci dice niente. Ora, che giunto ene, rannunziata, a dica mischinedda addolorata, panchinare suo figlio flagellato, che congiuri un destino romannato. Povera madre, e povero lo figlio, se o sacrificio non ben stimato, o sangue innocente, amatela è stato ittato, e o popolo resta in tuo peccato.